Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Amabilissimo San Filippo! Che per la vostra angelica purità, meritaste di vedere il figlio o il della Vergine. E foste più volte ricreato dalla giocondissima vista degli angeli. Ispirate anche a me un amore efficace a questa bella virtù. Come già l'ispiraste ai vostri figliuoli spirituali. Affinché purificato il mio cuore, e fortificato da viva fede, ferma speranza, ardente carità, possa, per misericordia di Dio, i meriti infiniti di Gesù Cristo, e la protezione di Maria Santissima, perseverare nel bene, e sperare nell'ora della morte, la vostra assistenza che mi si accaparra, e guida per ciungere ad amare, benedire e godere il Dio nel Santo Paradiso insieme con voi. E con tutti gli angeli e santi. Così sia. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. San Filippo Neri. Pregate per noi.